Portami con te, come mi hai detto. Fai di me la tua sposa e non permettere mai che straniera in terra straniera io venga mai derisa o disonorata o disprezzata. Giuramelo, Giasone, e ti siano testimoni gli dei di Grecia e le divinità di Colchis. Sì, Medea, se mai tornerò in patria, sarai mia sposa legittima. Ho detto giuramelo. Te lo giuro. Io senza in Grecia non posso tornare. Ti mietterà veleno, farà di te una statua di carne. Obbediscimi, moglie! Ti inghiottirà vivo. Io non sono venuto qui per tornare in Grecia a mani vuote. Avere me non ti basta. Il vello sarà la nostra rovina. Ma perché? Non era forse una soluzione ripudiare la Barbara e sposarsi la figlia del re di Corinto? Tagliare di netto l'intrico, il nodo, l'errore di gioventù e ricominciare da capo? Dimenticare, rimuovere, cambiare vita? A un certo punto in un matrimonio, non lo pensano tutti, Creusa non aspettava che un mio cenno, un sì, una sillaba e la miseria via, dissolta. Era pensare male questo? Donne disprezzate, umiliate, picchiate, calpestate davanti ai figli. I figli. Figli fantasma. La mia voce non è più la mia voce. Quella di un'ombra, ombre, io e i figli, eppure la vita, la sua vittoria, le doveva a me. Invece... Tu pensavi di liberarti di noi e vivere felice. Felice, infelice, ma almeno vivo. Sì, con una famiglia morta. Con la famiglia morta, io che c'entro? E chi è stata allora? Sei stata tu! Tu sei stata, è scritto! Io l'avrò pensato forse qualche volta. Messo così alle strette, ma il pensiero non viene punito, viene punita l'azione. Ah, non sempre. Non sempre, perché se il caso è irrisolto, il caso è chiuso, indagini archiviate, e allora la colpa è madre seminferma di mente, fugge con i figli. È così? Non è questa la verità! Ah, la verità. Vuoi sapere la verità? Non te la ricordi? La verità! Mi è bruciata sul tempo. Ci hai uccisi.